Olè, amici bentrovati. Colgo questa occasione di avervi nel mio studio e di farvi vedere un po' di cose. E allora, al contempo, volevo soddisfare la richiesta di tanti amici che mi hanno detto: magari fai qualcosina, facci vedere qualcosa. Io voglio farvi magari una cosa semplice di un brano che conoscono tutti, in maniera che gli amici che si approcceranno a questa cosa possano trovare un modo di migliorare le proprie conoscenze e il proprio vissuto suonando, e prendendo un brano che fa parte della cultura del mondo, un brano di Lennon McCartney che si chiama Yesterday e che tutti conoscete. Prima cosa che farò, prendo la mia chitarra da questo bellissimo supporto, tra l'altro KG10 Bespeco. Ok, allora, piano piano mi metterò a farvi vedere questa cosa, sperando di darvi un buon input e una cosa divertente. Una canzone semplicissima, ok? Che vi faccio vedere pian piano in maniera di poter voi poi in seguito realizzare. Eccola qua. Chiaramente avrete anche l'aiuto in sovraimpressione della tablatura del brano, visto che oramai. E adesso lo ripeteremo esattamente uguale come seconda strofa, ok? Poi andiamo all'inciso. Adesso ve lo faccio tutto in generale, poi magari lo facciamo passo per passo. All'inciso faremo questo. Ripetiamo l'ultima strofa, no? Ed è inutile che ve la rifaccio perché è uguale alla prima e alla seconda. Adesso, giusto per fare la sintesi di tutto quanto, vi rifaccio passo per passo e vi nomino anche gli accordi che suonerò, ok? Allora, primo passo. Ho fatto un accordo che potete denominare come volete, essendo un accordo diminuito, cioè a seconda di ogni nota che premete, possiamo dire che è si settima diminuito, fa settima diminuito, re settima diminuito o la bemolle settima diminuito, ma la sua vera funzione è quella di essere, vedete, se metto il basso di sol, un accordo di dominante sol settima con la nona minore senza la tonica. A parte che chi ha il pollicione come me può anche fare la tonica, metterci il sol, no? E poi una semplicissima triade di Do maggiore
Sol, Mi, Do. Il secondo step, passo, è questo che prevede e anche qui sono tutti accordi di settima di dominante relativi a Mi settima con la quinta eccedente a cui si aggiunge la nona. Mi settima nona minore e stesso accordo di Mi settima nona minore e risolviamo sulla minore nona. Ok? Altro accordo apparentemente, non apparentemente, effettivamente diminuito, ma che ha funzione di La settima con la nona minore. Re minore settima. E Sol. Io lo chiamo settima e sesta, non tredicesima, perché manca della nona. E allora lo chiamo settima e sesta, è una mia distinzione. E il movimento è sempre sul se, sol, settima e sesta. Sol, settima, nona minore. Do settima, maggiore. E ancora. Sol settima nona bemolle, La minore settima, Re nona, La bemol settima, quinta bemolle, Sol nona sus, Sol settima e sesta con la nona minore. Settima maggiore e queste sono ambedue le A, ok? E lo si ripete. Quindi la seconda A faremo la stessa cosa. Andiamo all'inciso. Si minore settima quarta. Si bemolle settima quinta bemolle o se volete anche Mi settima con Si bemolle al basso. Ok? E facciamo l'inciso. La minore. La minore nona con la settima maggiore. La minore settima. La minore sesta e nona. Sol settima con il Fa al basso. Sol nona con la quinta più. Sol settima con Re bemolle al basso. Do settima maggiore. Do sesta e ancora Si minore settima quarta. Si bemolle settima quinta bemolle o Mi settima con Si bemolle al basso. Stessa cosa, La minore. La minore nona settima con la settima maggiore. La minore settima. La minore sesta e nona. Già visti? Sol settima nona minore, sempre con la forma del diminuito, e chiudiamo con
Do maggiore con mi al basso. Mi bemolle settima maggiore. Re minore settima. Sol settima e sesta. Con la nona minore. Ok? Spero di esservi stato utile e ve lo suono tutto intero salutandovi, magari interpretandolo un pochettino, semplicissimo ma spero carino e divertente per voi. Ciao amici e alla prossima!